Di nuovo! Beh, se vuoi rifiutarti vai nel gestino, zio. Ti vuole calma? E impegore colorate? Ma che stai facendo? Il caffè? Surry, ma hai lasciato dei blocchi! L'hai rotto adesso? L'hai visto? L'hai visto? Vegas, dimmi che l'hai visto, ti preghe. Bene ragazzi, questo è qui e bentornato in questo nuovo video di Lucky Block, sempre in compagnia di Wilson, Surreal Power e Vegas. Perché hai chiamato? Come sei? Ma hai ascoltato? Ma Wilson, cosa? Perché Wilson partecipa sempre nei Lucky Block. Ma non è vero. Sì, invece mi aiuta ad avere fortuna. Comunque ragazzi, questa mappa che avrete già visto sui loro canali, è molto particolare perché ci sono tanti minigiochi all'interno. E loro non sanno, che io ho scoperto anche, che qua sotto ce n'è un altro ancora. Guardate, aprite qua. Scendi Vegas. Ce n'è un altro ancora qua sotto. Lo so, è quello delle miniere. Alle miniere. Vabbè, comunque oggi inizieremo a fare la lava. Cosa sono tutte le stupuzioni, oh? Nella lava. Aspetta, vengo anch'io, zio. Staldami! Staldami! Vengo a scendermi! Vengo, staldami, ti ucciderò prima che tu crei la lava. No, aspetta, non muoio, non muoio, non muoio, no, mangio la mela. Dammi una, dammi una. Tieni, vieni. Dammi una, dammi una. Mangiala! Sto mangiando. Me l'ha mangiata, me l'ha mangiata, non muoio. Che figata scava la roccia, veloce ste. Come faccio scavare la roccia? La terra, la terra scava la terra. Ma che cazzo scava la terra? Oddio, stiamo sopravvivendo. No, no, stiamo sopravvivendo. Oddio, stiamo sopravvivendo sul serio. No, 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 veloce, veloce, veloce. Io sto svolgendo tutto. Sali! Ti spingo, ti spingo, aspetta. Vai, vai. Io sto sbaccando tutto. Vai! Ecco, ecco, vai ancora. Stai andando? No! Che cazzo stiamo facendo? Non lo so. Basta, è giunto il momento. Addio. Se oggi inizieremo con la Latine Ace. Sono morto. A me mi hai trasportato la cosa del paradiso e sono ancora vivo. Ragazzi, sono sottoterra, incastrato. Ma cosa state facendo? Ho una torta. La torta è una bugia, raga. Sono incastrato nella terra. E' morto, ragazzi. Allora, io ho 7 il mio spawn. Ma perché avete tutta questa roba lì l'inventario? Vi aspetto alla Lucky Race, eh? Ma stai usando la mia spada, bastardo. No, io ho niente. No, sto usando io la sua. Ma lui è barone, l'ha presa senza dircelo. Io ho per tutti i rai che blocca la. Appunto, non potevi. Come dico il suo etudio, dobbiamo prendere ognuno il kit. Stavolta vado io nella maromberra se vuoi, Vegas. Sì, io però sto in spawn. Una volta che avete settato, ditemelo che parte il countdown, il cannaud. Il cannaun. E si parte. Aspetta. Aspetta. Ti lascio le briciole. Affanculo. Ma è di su. Dove va quell'altro? Io sto qua. Ma no, andiamo a rompere i coglioni. Vai. 3, 2, 1, via. Via, via. Io me ne vado di qua. Io vado nella vera. Non puoi cambiare tutte le volte. Oddio, mi ha mancato il crito. Oddio. No, sono caduto. Merda. Il fiorellino dove va. Aspettate, raga, ma c'è il Keep Inventory? Oddio, si è aperto una voragine nel vuoto. Non c'è il Keep Inventory attiva. No, sto metto il vuoto. Ti lo hanno. L'ho messo, l'ho messo. O i maialini. Ciao, maialini. Ma porca miseria. Ho messo il Keep Inventory, ci sta. Il Vegas va come una barca. Il Vegas va come una barca. Perché è diventata notte? Oh. Oh. Ragni. Non lo so, c'è tanta gente. No. Guarda che c'è. No. È pieno di gente. Non c'è nessuno, raga. No, ragazzi. Che cazzo avete fatto? Che cosa è successo? Quanta gente c'è? Mi rifiuto, mi rifiuto, mi rifiuto. Non riesco neanche a suicidare. Mi rifiuto. È impossibile. Beh, se vuoi rifiutarti vai nel gestino, zio. Fate scoprire conto di quante persone. Ragazzi, aiutatemi, guardateli. Ma non riesco ad andare avanti. È interminabile, questa è interminabile adesso. Aiutatemi, perché ce l'hanno con me. Sì, sono riuscito a passare. Non ci credo, non so come. Ce l'ho fatta. Sto andando avanti, ho trovato le Enderchest. Sì, butta, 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 butta anch'io. Cazzo ho preso l'acqua. Ci sono, ci sono, ci sono anch'io. Vai, donzai. Ok, dobbiamo rompere le tre, le tre, le tre. Tutti. No, no, zombie, zombie. No, no, no. Io sono a chi soffa. Vai, vai, vai. C'è l'ho fatta. No, noi no, io no. Io sono a chi... Yes? Oh, grazie. Mi hai fatto, lo dovete trasportare, gentile. Come io. Regà, aspettatemi. Io dormo. Aspettatemi. Ho dormito anch'io. Sono indietro. Cazzo. No. Ok. No. Mi è morto di nuovo. Sono tossico, non vedo caso. Come hai fatto a cadere dall'altizza? Mi ha portato. Non so perché non mi ha portato. No, stavo creando una trappola. Mi ha salvato, mi ha salvato. Sì, sì, sì. Vaffanculo, ti ho salvato io. Cane, attacca. Lasciami in pace. Cane, attacca, vaffanculo. Dai, eh. Dai, eh, tutti i lucky block fortunati. Non si sa perché, ma sono tornato nella linea rossa, così a caso. Calma, calma, ragazzi. Lì c'è un pisellone giallo che ci sta. Ci vuole calmo. Io in pecore colorate. Raga, neanche uno negativo. Oddio. Oh, bella questa. Ho trovato la super spada. No, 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 no. No, no, mi sta accadendo nemmy in l'interza. Io ho quittato mentre stava esplodendo tutto. Raga, l'ultimo. E raga, ho vinto. No, ho vinto. Ma lui vince sempre sul cane degli altri. Non è possibile. È vero, vaffanculo. Mi è arrivato a seconda. Non è possibile. Cavolo. Ma poi a te non vale. Tutta sta sfortuna. Che vuol dire? Ho perso. Ho perso. Eh, ma lo so, te lo meriti. No, Bob, no. Ti prego, lasciami stare. Ma no, un'altra Envy lì in testa. E dai. Perché non mi fa mettere la zucca? Metti la zucca. Mi cadono le Envy. Mi cadono le Envy. Povero lui. Ma ma pure. Se tenete il culo. Faccio un percorso a prova di sicurezza. A prova di sicurezza cosa vuol dire? Con la DNA. E che ora ti esplode? No, no. Salvami. Ti prego. Ti salvo, ti salvo. Ti sopprego. Ti aspetti, una mela d'oro. Dammela, dammela. No, no. Ritieni la. Deva qualcuno. Prendi la mela d'oro. L'ho presa. Mi stai bevendo? Sì. Vabbè, no, non ha senso. Sto fugando. Torce. Non mi uccidere, non mi uccidere. Qualsiasi tocca cosa. Aspetta, aspetta. Ti tiro un blocco. Ho un secchio, un secchio. Salvevo, salvevo. Ho mezzo cuore. Ho mezzo cuore. Ho mezzo cuore. Spacca questa roba. Spacca, spacca il cuore. Io vi banno, io vi banno. Vinceremo prima di Vegas. Dai, aiutami. Sperate sempre tutto. Ti giuro, ho mezzo cuore contato. Spacca tu, io mangio un pezzo di melone. Ma come giocate insieme, spacca tu? Ma che cazzo state a dire? Sta arrivando Vegas. Uccidono. Uccidono. Tieni, usa questo e vanno ad uccidere. No, ma uccidere non posso. Ti posso aiutare passivamente. No, no. Sta andando. Wiltz, fai qualcosa. Mi spiace. Aia. Non è giusto. Oh, oh. Mi ci vorrà un anno. Aspetta, tieni questa, ste. E non la ve la. E non la ve la. Mi sono accorto adesso di averla. Ho vinto anch'io. Non hai vinto, raggio. Ho vinto anch'io. Hai vero. Cosa fai con quelli, ragazzi? Non lo so. Dai il fuoco. No. Pezza di merda. Vai la vena, veloce, veloce. Corri in arena. Pezzi di merda. Ma vi complottate contro di me. Ci siamo. Ma vaffanculo, io non vengo. Vieni, dai. Devi fare la sfida finale in arena. Ma io sto con uno stecchetto di legno. No, sì. No. Vaffanculo. C'è la torcia. Senti. Ho finito l'edder. Aspettatemi. Aspetta. No. Aspetta, aspetta, un po' questo blocco ma avrei da un enel. Madonna, sei talmente tanto culo. Tieni, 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 tieni. No, no, no. C'è il gigante. Ma che caspita, me ne faccio un fiore? Non lo so. Se esco da qua ti faccio fatire, mi è venuto qua. Aspetta, ma noi siamo già in arena, giusto? Io non sono in arena. Aspettatemi. No. Lui va a ricercare le ceste. Sai cosa faccio? E cala di pocio. Non è vero. No, non è vero. Mette la carattina se la giva. Non è vero. Bugiardi di merda. Voi confrontate contro i me. Comunque sono arrivato il secondo e tu sei arrivato l'ultimo. Quindi stai cazzi. No, surri un altro di quei cosi. No, vaffanculo, stec. Surri, ma hai lasciato dei blocchi. No, non è vero. No, sono quelli con i cartelli uno fortunato, uno fortunato. No, hai lasciato un blocco nell'acqua e non l'hai visto. No, nell'acqua c'è l'amico. Ha lasciato un blocco nella fontana, surri. Che fontana? Nella fontana dentro l'acqua c'è un blocco, non lo sapevi. È arrivato il terzo, surri. Ma quale fontana? La fontana, quella centrale, contiene un blocco all'interno, nascosto. E tu non l'hai mai dissuto. Eh beh, se è nascosto, non è proprio mio. Che stai facendo? Il caffè? Il caffè? Puoi provare a ucciderlo? Perché ce l'ho vincito? Rosti di merda. Surri al power real. No, ora voglio andare a vedere che cazzo di blocco parli. Nell'acqua c'è un blocco. Ragazzi, guardatemi. Guardatemi tutti. Ma che ti vede, non siete. No, questo quadro lo siamo all'inizio. Non l'hai nascosto, in bella vista, ma io l'ho rotto. Non l'hai rotto. L'hai rotto adesso? L'hai visto? L'hai visto? Ma l'avevo rotto anche tu? Vegas, dimmi che l'hai visto, ti prego. Ti meriti. Dimmi che l'hai visto, ti prego. Ma l'ho rotto anche prima. Oh, cazzo, ma mazzi. Ma non c'è l'ho da l'Ecovator, schifo. L'ho rotto anche prima, strazzo di merda. Comunque è tutto culo e tu, Surri, hai un culo enorme. No, no. Aiutami, aiutami. Mi uccidano. Ma me è tutto corazzato, io non faccio danno. Oh, ma questo Surri. Oddio. Vaffanculo. Non volevo, non volevo. Aiuto. Ma la spada. Ragazzi, direi che questo episodio del Lucky Block è terminato. Non si è capito un cazzo, perché sta mob è un macello sale. Comunque nei prossimi faremo le parti che mancano. Io non mi piace se vi è visto il video, se non è piaciuto di iscrivervi al canale, se vi è piaciuto di ricordare il video, non ci vediamo il prossimo video. Quanto sempre, Surri, Will, c'è tutto. E Vegas. Anche Vegas. Ciao. Ciao. Ciao.